Comincio con una piccola citazione. Anche una cosa così semplice come misura della lunghezza è soggetta a discussione e all'interesse e motivazione particolari della persona che effettua la misurazione, cioè deve misurare colui che deve operare la misurazione. Viene da William Bergquist, l'organizzazione postmoderna. In questo mio piccolo intervento per la tavola rotonda vorrei chiamare la vostra attenzione su 3 punti salienti implicati nella missione in Asia. Il primo, il Vangelo e il paradosso asiatico. Gesù è nato, vissuto e predicato la buona novella in Asia. Tutti i suoi discepoli erano asiatici. La Chiesa è nata in Asia e disseminata in tutto il mondo dall'Asia. Nonostante che sin dall'inizio del cristianesimo è stato predicato il Vangelo in vari paesi dell'Asia, le chiese asiatiche sono rimaste senza una crescita e alcune di esse infatti sono sparite a causa dell'Islam. Il paradosso Vangelo e Asia diventa chiaro quando consideriamo che l'Asia è il più grande continente con 51 paesi e comprende il 30% delle terre emerse e il 60% della popolazione mondiale. Cioè da 7,7 miliardi di persone, il 4,5 miliardi sono asiatici. Però tra i cattolici nel mondo solo 11% sono asiatici, da questo 50% sono i filippini. Considerando la demografia dell'Asia, i cattolici sono una minoranza assoluta. Tutto questo significa che la Chiesa non è riuscita a conquistare e penetrare le culture asiatiche come India, la Cina e il Giappone. I consacrati e missionari in Asia. Dopo la predicazione dei primi secoli, nel XIII secolo, c'erano i tentativi per evangelizzare la Cina ancora una volta, annunciare la buona novella ai mongoli e ai turchi. Però verso la fine del XIV secolo si vede un drammatico ridimensionamento della Chiesa in Asia, eccetto la comunità cristiana in Kerala, India. Dopo l'arrivo di Vasco da Gama in India, nel 1498 si verifica un grande sforzo missionario in quella zona dell'Asia. Sono coinvolti diversi ordini religiosi, i Gesuiti con Francesco Saverio, i Francescani, Domenicani, Carmelitani Scalzi. Più tardi, durante il tempo di colonizzazione, arrivano diverse altre nuove congregazioni missionarie in diversi paesi asiatici. Le attività missionarie di queste congregazioni non solamente ha aumentato i fedeli in Asia, ma hanno dato anche una spinta alle chiese locali per una missione ad gentes. Sono nate diverse congregazioni missionarie in Asia, oltre le congregazioni religiose impegnate in opere sociali. Questo lavoro missionario ha avuto delle risposte. In un articolo pubblicato nel giornale The Telegraph di lunedì 21 ottobre scorso, con il titolo China on course to become world's most Christian nation within 15 years, dice che, secondo il professore Fenggang Yang,
un esperto di religione in Cina, Cina diventerà il più grande paese cristiano nel mondo. In 2030 la popolazione cristiana del Cina sarà sopra quella di Messico, Brasile e Stati Uniti. Però ricordiamo che cambiamento di un solo variabile cambia tutta la previsione. Alcune sfide per la missione in Asia. Qui vorrei soffermarmi sulle sfide contemporanee per la missione di oggi che sono presenti in tutto il mondo come secolarismo, consumerismo, relativismo, modernismo, conformismo, che sono considerati come i vizi capitali del nostro tempo. Neanche considero le questioni teologiche rilevanti in Asia come le sfide cristologiche e le sfide ecclesiologiche. Considero alcuni elementi concreti. Sono pluralismo religioso, fondamentalismo religioso e politicizzazione della religione. Pluralismo religioso. Sappiamo che l'Asia è la culla di tante grandi religioni. Infatti il pluralismo religioso non è una cosa nuova per i cristiani. Il cristianesimo nascente nei tempi degli Apostoli ha affrontato questo problema. Quello che è nuovo, come dice Jacques Dupuy, la consapevolezza acuta che il nostro mondo ha raggiunto del pluralismo delle culture e delle tradizioni religiose. Quindi riconoscere e accettare la realtà del pluralismo religioso sono essenziali per interpretare il messaggio cristiano e per entrare in dialogo con loro. Fondamentalismo religioso. Il fondamentalismo religioso è in crescita in questo tempo moderno. Il fondamentalismo non si limita solo nella riaffermazione e pratica della propria fede, ma non tollera una credenza diversa dalla propria. Il fondamentalismo viene dal principio di ineranza del proprio libro sacro, il principio di astoricità che nega ogni interpretazione secondo le culture e tempo, il principio di superiorità sulle altre credenze e il principio del mito di fondazione. Quando usato per i motivi politici dai militanti, aggiungono anche la lotta e considerazione degli altri come nemici. Si verificano questi elementi di credenza nei militanti islamici che vediamo in varie parti dell'Asia. Troviamo questo tipo di fondamentalismo anche in induismo contemporaneo. Il concetto di Hindutva, inventato da Savarkar, venne adottato da BJP come il suo credo. Il risultato è che i cristiani e i musulmani non possono esigere fedeltà con 3 principi essenziali di questo concetto di Hindutva. Sono comune, rashtra, jadi e samskriti, cioè patria, razza e cultura comune. Questi elementi sono sorti dalla storia, eroi, letteratura, leggi, feste, rituali e sacramenti comuni. Più tardi Golwalkar, che era il capo di Rashtriya Swayamsevak Sangh, un gruppo fondamentalista di induismo, definito il concetto di nazione
non sulla base di territorio, ma sulla base di cultura. Quindi lui ha odiato fortemente i musulmani e i cristiani perché sono in India, non come ospiti, ma come invasori. Quindi per rimanere in India devono cercare di essere assimilati, subordinati e identificati con la maggiorità dei nazionalisti indù. Così si può parlare di musulmano indù e cristiano indù e si può applicare le leggi basate sulla karma, purushartha e manusmriti. Gli atteggiamenti contro musulmani e cristiani in India sono frutti di questo fondamentalismo religioso. Politicizzazione della religione e religionalizzazione della politica. Il fondamentalismo religioso è un atteggiamento di un gruppo, ma la situazione è ancora molto grave quando la religione e la politica si identificano. Nel mondo contemporaneo, in diverse parti del mondo, si verifica spesso la politicizzazione della religione. Così la religione occupa uno spazio critico nella vita pubblica. La politicizzazione della religione crea polarizzazione politica e crea divisione tra religione di maggioranza e minoranza. La religionalizzazione della politica è l'altra parte della medaglia, che distrugge l'armonia nella società e intensifica l'odio religioso. Questa realtà che vediamo in tanti paesi asiatici che consideriamo. Basta pensare di Pakistan, dove sotto il velo di legge di blasfemia perseguita e uccide le minoranze religiose, creando un'atmosfera di terrore. In India, con la legge di anticonversione, che è in vigore in alcuni stati indiani, praticamente blocca ogni opera missionaria ad gentes. E in alcuni stati conversione può essere anche un reato, un atto criminale. Per protestare contro la predicazione e conversione in India, l'RSS hanno attaccato i predicatori e i religiosi, specialmente cristiani, e hanno organizzato una cosa si chiama Har Vipravasi, cioè la cerimonia organizzata di questi fondamentalisti religiosi per riportare i nuovi cristiani alla loro vecchia fede. Dopo questa legge si è verificato un aumento degli attacchi contro i cristiani e i missionari. Dopo seguendo India, Nepal, Bhutan e Myanmar hanno introdotto questa stessa legge. Sappiamo che in Cina la politica stessa viene proiettata come religione. Conclusione. La questione principale è come i consacrati possono affrontare il mondo che cambia per una missione effettiva. Da anni la Chiesa e i superiori generali parlano della necessità della riforma delle strutture della vita consacrata per affrontare la società di oggi e le sue aspettative.